Ma che bello amici miei, siamo riuniti qui a mangiare, ecco quello che vorrei, far cultura e conviviare, siamo qui come in famiglia, senza fare gozzoviglia, senza bere proprio a canna, far di stomaco capanna e la vita si colora e il mondo si ristora e il cuore si innamora se ti trovi una Eleonora, siamo tutti un poco strani, siamo splendidi italiani, si al salotto sui divani siede il mitico Pagani, siamo tutti un po' fratelli che non vengono ai coltelli, miti come buoni agnelli, come il grande Ramoscelli, siamo bravi cittadini, stiamo bene nei casini, ci ciuchiamo come gli alpini, con la carra, la cantini, non siamo lenti ma siamo rock, pronti anche allo shock, e dall'uovo alla coq, se ce lo prepara boc. Vuoi uscire dalla tana? Vuoi un'educazione sana? Né antica né mondana? Segui allora il gran Mottana. E se oggi come ieri stavi con uomini seri e non con loschi facendieri, guarda qui che c'è il Barbieri. Se la vita è un'altalena che richiede un po' di pena, rompi sempre la catena come fa la Maddalena. Altrimenti si va a pezzi, se ne pagano costi e prezzi e si perdono gli attrezzi, lo sa anche Paolo Fezzi. E vuoi perdere tre chili per non rompere i sedili e tenerti lì con i fili? C'è il design, c'è Anna Gili. La vita è grande e anche bella, lo dice anche la mia Bidella, lo dice anche la Novella e anche Nino Iacoella. Sei d'accordo? Dai, dillo. Per la testa ci hai un cavillo? Hai votato anche Grillo? Dico il giusto, mio cannillo? Abbiamo tanti bei progetti. Che fo? Lascio? Sono duetti. Per le donne di maschietti si organizza Labbonetti. E se vuoi smacchiare il giaguaro? C'è una guida e anche un faro. Un amico onesto caro è il Gianfranco Foderaro. E se vuoi dei lazzi e frizzi? E qualcuno che ti attizzi e che il pelo poi ti rizzi? Guarda qua che c'è il pellizzi. Vuoi una rima con scoiattolo? Ne son tre. Una è giocattolo, la seconda è barattolo, ma la meglio è la curattolo. C'è poi chi te la mena sia a pranzo che a cena, te la trovi poi sulla schiena, la simpatica serena. Poi c'è il gran corsaro, dal bel verso poco chiaro, che va giù da palombaro, lui è adamitico e va caro. Vuoi parlare di gioielli? Raffinati anche belli? Non comprare dai bidelli. C'è novella, la Brenelli. Vuoi arare i tuoi giardini? Mettere forma nei casini? Dare vita ai burattini? C'è il ragazzo, c'è il Zanini. Se la vita è una trincea o una lunga odissea, lo puoi chiedere a una dea o al Cattania, qui l'Andrea. Se la vita ti appassiona, anche se è una maratona e la Rosselli ti emoziona, dai un bacino alla corona. Hai tu forte convinzioni? Vuoi cambiare le nazioni? Far volare gli aquiloni? Ti istruisce la Baroni. Hai il pensiero che funziona? Una mente quasi buona? Vuoi una guida, una patrona? c'è Cecilia, la di Bona. E chi è quella biondina, fresca come rugiada e come brina, col sorriso da fatina? Ma è mia figlia, Valentina. E oggi, miei italiani, non siamo certi del domani né di oggi, siamo strani della Laura Ottaviani. A voi tutti baci e abbracci, con i nodi e con i lacci. Che salotto, ali mortacci, vai col 5 dal Caracci.